Sì, va, ho già un ufficiale. Non c'è mai? Dai, lontano! Sì, va, ho già un ufficiale. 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 Buona. Buongiorno. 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 Vieni a teo, vieni a teo. Ho sbagliato le guardie, non perché non ci saranno, perché sai che quando devo sparare Non ci saranno, perché non ci saranno, perché non ci saranno Non ci saranno, perché non ci saranno, perché non ci saranno Non ci saranno, perché non ci saranno e sbagliata al corpo di sette Gabriele, in mezzo vicino a Biali voleva tirarla giù voleva tirarla giù la telecamera manchi il libero il libero uomo adesso doppio no c'era il passaggio velo è rossa, l'abbiamo perso ero davanti è rossa, qui, lascia davanti Matteo ho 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 ho